Ciao amici e amiche del segno del Sagittario, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World, è così che vi trovate sui social. Questo è l'oroscopo lunare motivazionale che vi darà dei suggerimenti e vi aiuterà a trovare la spinta giusta per affrontare il periodo dal 1 al 15 giugno, dove troveremo la luna nuova in Gemelli. Vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più, se volete potete integrarla col vostro segno lunare. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati e i link per acquistarli. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Andiamo ad accendere la nostra luna. Vediamo dal punto di vista astrologico che cosa aspettarci in senso generico e poi ovviamente ci addentriamo nella lettura cercando di capire proprio per voi del Sagittario cosa vuol dire questa luna nuova in Gemelli. A livello astrologico si avvicina un periodo molto attivo di ottimismo, fiducia, carica di entusiasmo, leggerezza a livello emotivo, può migliorare la capacità mentale e comunicativa. Di sicuro è un buon momento per studiare, per fare nuove esperienze, magari anche dei viaggi, ampliare le nostre conoscenze e gli incontri e di osservare prima di agire, però senza aver fretta. E infatti dobbiamo fare attenzione proprio alla fretta, al prendere delle scorciatoie, perché per alcuni aspetti si può anche avvicinare un momento di transizione, di vulnerabilità, di ansia, di scarsa concentrazione, di stanchezza e confusione e quindi le idee possono essere poco chiare e difficoltà di scelta e priorità. Abbiamo visto a livello generico, adesso vediamo proprio per voi cosa vi porterà questa luna. Il primo oracolo ci parla del punto di partenza, quindi intorno al 1 giugno. Una bellissima carta di sicuramente di potere e di magia, perché ci sta dicendo che qualcosa può manifestarsi e magari noi abbiamo il compito verso noi stessi di adottare le nostre strategie, il nostro potere anche per rendere più magica la nostra vita, quindi di usare il nostro potere interiore per realizzare un sogno, un desiderio ed è proprio possibile. Magari dobbiamo approfittare di questo periodo per preparare il terreno se si tratta di un qualcosa che ha bisogno di tempo per materializzarsi, per concretizzarsi. Quindi dipende sempre da quello che desideriamo. Però l'importante è quello di entrare in questo momento, di farlo subito, di entrare nel nostro potere e cercare collaborazione. Abbiamo bisogno di una collaborazione più pratica e allora cercare le persone giuste. Se abbiamo bisogno invece di una collaborazione un po' più divina, allora ecco che abbiamo la possibilità di, attraverso delle nostre strategie, rituali, affermazioni, ognuno può fare quello che meglio crede e vuole e soprattutto che ci troviamo bene per entrare in connessione con il divino e con l'universo. Questa è la nostra prima carta, poi andiamo a vedere la seconda, è il gatto nero. Ha a che fare con l'indipendenza, con l'amore per se stessi, di lavorare sulla propria autostima, autonomia, avere fiducia nelle nostre capacità. Allora che cosa ci vuole dire? Che noi abbiamo la capacità e abbiamo tutto ciò che ci serve per essere sostegno e forza di noi stessi, che possiamo alcune cose farle completamente da soli, che non abbiamo bisogno di nessuno, capire se abbiamo bisogno di difenderci, se abbiamo bisogno di attirare, se abbiamo bisogno di allontanare, qualsiasi cosa. È vero che ci fa capire, è una carta di indipendenza, dobbiamo fare attenzione a non eccedere nell'indipendenza, quindi alcune cose le possiamo fare da sole, ovviamente altre, come abbiamo visto, abbiamo bisogno di collaborazione, di aiuto e di sostegno, quindi che se ci sono effettivamente carte che indicano due cose totalmente opposte, allora noi possiamo capire se in alcune cose abbiamo bisogno di collaborazione, in altre magari abbiamo bisogno di fare di noi stessi, abbiamo bisogno di noi stessi, semplicemente.
che cose non sono nettamente in contrasto, quindi o sono più ambiti, più situazioni diverse, oppure vuol dire che il conflitto è che abbiamo bisogno di collaborazione, però non vogliamo chiedere a nessuno, ci ostiniamo a fare da soli e allora qui potrebbe generarsi qualcosa di non positivo per noi. Quindi qui le indicazioni ci aiutano a comprendere meglio come gestire e come affrontare le cose che stiamo vivendo. La luna dell'unicorno ci parla di speranza, di credere davvero in quello che facciamo, di avere fede nel nostro potere, di avere comunque un approccio sensibile, delicato, dolce, che non vuol dire che non dobbiamo essere determinati e coraggiosi, solo che tutto è possibile, cioè ci possiamo avvicinare al nostro obiettivo, però di farlo anche con lentezza, con cautela. Quindi senza aver fretta e come abbiamo visto sin dall'inizio, senza adottare delle scorciatoie. E adesso andiamo a vedere gli altri messaggi dall'oracolo dello sciamano. Il primo messaggio arriva attraverso lo specchio velato, che fa riferimento spesso quando vogliamo evitare di vedere, oppure una parte di noi è nascosta, la vogliamo nascondere, non la consideriamo, l'abbiamo messa da parte e invece questa carta ci sta dicendo di guardare allo specchio e cercare ciò che è autentico, di rivalutare i nostri parametri. Forse abbiamo una visione distorta su qualcosa, su qualcuno, abbiamo bisogno di filtrare la realtà e di capire che a volte è come filtriamo la realtà attraverso giudizi, paure e aspettative che possiamo capire veramente quello che abbiamo di fronte e quindi trasformare qualcosa in qualcosa di totalmente nuovo, quindi in azione, in consapevolezza, in bellezza interiore che vuole emergere. L'altro messaggio arriva dal il cacciatore. È interessante questo messaggio perché parla di intuito, di determinazione, come il cacciatore che segue le tracce, che probabilmente abbiamo bisogno di prendere solo quello che è il necessario per noi, di utilizzare le nostre capacità, di seguire l'intuito, di ascoltare un po' di più se stessi, e questo si collega a quello che era saltato fuori prima, di magari gli altri ci confondono eccessivamente, oppure stiamo ascoltando troppe voci e invece abbiamo bisogno di fare più chiarezza. Quindi seguire la nostra bussola interiore. L'altro messaggio arriva dal corvo. A proposito di bussola interiore, questa ci parla di verità, di riconoscere ciò che è autentico. Come vedete, può connettersi anche allo specchio velato? Assolutamente sì, perché non dobbiamo soffermarci sulle apparenze, non dobbiamo osservare le cose con una visione distorta. Ecco che il corvo ci fa capire che dobbiamo essere fedeli a noi stessi, no alle regole imposte, cercare coerenza tra ciò che si pensa, ciò che si prova, ciò che si fa, riconoscere ed evitare le illusioni, quindi di essere onesti. La verità è fondamentale perché la verità è liberatoria e quindi non dobbiamo evitare la paura, un'abitudine, un qualcosa che ci spaventa, ma dobbiamo cercare di affrontarla in pieno e anche di mantenere il nostro impegno, mantenere la nostra parola, quello che ci siamo prefissati. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita, se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e il settimanale. Alla prossima, vi auguro una buona luna, ciao!